Venga a bailarmi negra Playa Latina Vengo la rumba Buonasera a tutti, sono Roberto del Damas e Cavalieros e sono qui con Tiziana di Playa Latina per presentare il nostro nuovo ballo di gruppo un ballo di gruppo creato dal nostro Domenico assieme a me Roberto ma cedo subito la parola a Domenico che è l'ideatore del ballo per la spiegazione Ciao a tutti, come ha detto il maestro Roberto Ramazzotti, io sono Domenico e andrò con la spiegazione di questo ballo Prima figura è una camminata laterale incrociata verso la nostra destra, punto col piede destro 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Seconda figura di questo ballo è il passo samba Vado col destro, indietro, al lato, slide, avanti, slide, avanti, slide Terza figura, passo ingrociato, porto il mio sinistro in avanti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Passi del Veneto girato nonché i semplici chassè 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Camminata indietro di piede sinistro 1, 2, 3, 4 Chassè verso il nostro lato sinistro 1, 2, 3, 4 Giro progressivo verso la nostra sinistra 1, 2, 3 Batto le mani 5, 6, 7, 8 Camminata incrociata all'indietro 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 L'altra figura di questo meraviglioso ballo è dei passi di cia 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 in avanti di piede destro 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Piede destro verso il mio lato sinistro Vado 1, 2, 3, 4, 5, 6 Da qui torno indietro di piede destro Cia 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 Ripretendo il passo ingrociato 1, 2, 3, 4, 5, 6 Mezzo giro verso il nostro lato sinistro 1 e 2 Da qui ripeteremo poi il famoso ritornello Con le braccia verso l'alto Prima verso destra Piede destro 1, 2, 3, giro a destra 5, 6, 7, 8 Vado 1, 2, 3, giro a sinistra 5, 6, 7, 8 Vado a destra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Camminata all'indietro di piede destro 1, 2, 3, giro 5, 6, 7, 8 Porto avanti il mio piede sinistro E chiudo per ricominciare tutto da capo Grazie Benissimo ragazzi Allora vi è piaciuto il nostro ballo? Ragazzi siamo stati bravi o no? E allora Questo è il ballo Viva Las Damas Per tutte le nostre splendide fanciulle Grazie ancora Venga vai L'Armi Negra Grazie a tutti